Sono ufficialmente senza parole, non so come descrivere la partita di oggi, in realtà non si è vista un'Inter diversa da quella delle ultime partite, sì forse nell'ultima, ma io non la considero neanche contro Victoria Pilsen, è veramente qualcosa di inguardabile, inguardabile. Ci sono state più occasioni anche di portarla a casa perché a mio modo di vedere non era una partita così impossibile come si stava mettendo, eppure c'è stato questo crollo clamoroso, una gestione dei cambi forse non adatta che ci ha fatto prendere questa imbarcata, a mio modo di vedere una figura veramente pessima. Fatemi sapere la vostra ragazzi, non so cosa dire, iscrivetevi al canale se siete nuovi, condividete il video con i vostri amici e in descrizione trovate, oltre che il mio profilo Instagram, DAV93, dove andarmi a seguire, il link per acquistare su eneba.com, sito dove trovate PlayStation Card per il PlayStation Plus, acquistare giochi del PC e molto altro a prezzi super convenienti, trovate il link in descrizione. Che dire, ci vediamo con la Roma adesso, incrociamo le dita perché la vedo durissima. Buona visione ragazzi, partiamo col video. No, no, poi c'è la tensione che vado in passare dopo due minuti. Vai Matteo Gallatoro, eccolo, si. No, è fallo, è fallo, è fallo. Eh sì che è fallo. Dai, però chi batte che non c'è nessuno. Chi tira? Varella. Bella, oddio, che gol, che gol ha fatto. Bravo Mari. Abbiamo un altro che batteva il sole Chi tira? Ah che devone Bravi Che gol Guarda lì Questo non lo prende nessuno Perfetta cazzo Nessuno può prenderlo A filo è passato proprio al pelo Che gol Mamma mia Bellissimo Vai Teo Passala Passalo Ma doveva fare così A tirarla C'era visto Autogol Non ho parole Ma dai Ma che gol del cazzo è? No forse non è autogol Ma è un gol del cazzo Che fallo? Oh la palla è lì No stanno guardando il VAR No No se è autogol è autogol Ma non ho capito un cazzo se fallo o meno E gol E gol Ma porco schifo Pazzesco veramente Che è gol di merda Per due sempre per farle del cazzo Ma il VAR Guarda Ha un gol di screener Ma porca Cazzo C'è Punizione felice Ma no Ma poi Cioè non lo so Ma queste cazzo di mischie in aria Cioè non è possibile che non ne prendiamo mai una Ok Dai Forza Dagliela a Bari Dagliela Veloce Ok Non ci Ma dai Ma dai tutta La fascia libera Ma passala bene Buona Cross Ma non aspettare che ti arriva l'uomo addosso Però devi guardare anche in aria Sì ma se ti arriva l'uomo addosso Gli rimbalza sempre addosso poi la palla Metti là Sì Tira Passoni Madonna che stava a fare Che stava facendo Porca Puttana Mamma mia che tiro Qua si è coordinato bene No questo è bello Porca troia Cosa ha parato Era venuta fuori tutto bene E ha fatto un baratore Traverso Madonna Gesù Metti là Buona Vai Zecco Madonna mia Cioè loro dietro non è che sono No loro ballano Eh Sì Vai Bari Buona I ghiaggia Vai Sì C'è Porca miseria Chi era Dufris Vai che facciamo un cazzo di gol di testa Bella Bravo Zecco Sì Madame Bellissima Vai Toro Ok Buona Forse buona Forse buona Sì Non mi dirai che è fuori gioco Potrebbe essere Potrebbe Figa ma con un'azione così Me le dai gol anche se è in fuori gioco Di poco Però Sì Sì Qua si vedeva Dai Quella la vuoi cercare No Vabbè ma che sfiga però Dai A chi Guarda per dare i passaggini e non buttare via la palla Per non buttare via la palla Vedi dove l'ha messa In centro aria l'ha messa C'è Ma io Guarda Questa segna Cosa ha preso C'è Cosa ha parato Ma si può sbagliare il passaglio Dagli la palla E questo qui si fa tutto da centrocampo fino in aria Da solo Senza che nessuno lo butta giù Pazzesco Crosso Buona Dai Toro No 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 Stambrosi di un pelo Sempre lì oh Sempre lì Un pelo Sempre un pelo Viglia sta palla Guarda Guarda Hai visto Ma che gol di Hai visto Un caccia d'angolo regalato Neanche la palla avevo E perdiamo la partita Micchia ma tiralo fuori Giochiamo in dieci Giochiamo in nove Tiralo fuori Cioè lui ha fatto Ha regalato il caccia d'angolo che non c'era Questi hanno battuto il corner E hanno fatto gol Di chi la colpa è mia Che sono quasi tutto a guardarli La colpa è della difesa No la colpa è sua È solo sua È solo di De Vrij Cazzo Perché il caccia d'angolo non c'è Micchia ma Ma fategli una paligia a Enzaga E mandatelo via per favore Correa Oddio È impazzito Dai Lautaro Ripassarla Ma cioè Aveva tutto il tempo di passarla Ma è giusto che perdiamo E quella è da mandare in tribuna Non giocare Cioè aveva tutto il cosolino Allargalà Ok Dai Dima Buona Minchia uno che c'è Per grazia di Dio Che la prende Vai bare Buona Dai Brozzo Dai che è lì Oh rigore Ma come esci su Lautaro E fallo a noi E fallo a noi Pazzesco E questo da solo In faccia Gli ha tirata Oh Gli ha tirata in faccia Mi dici come fa a prendere il gol lì No adesso Tu dimmi come fa a questo portiere A prendere il gol In faccia È rimasto sulla traversa Vedi E lui non arriva con la mano alla traversa Davide Ma è sulla testa Tu fai così Alzi la mano Alzi la mano così Arriva alla traversa Mi preoccupo di tutto il resto Io non mi preoccupo Sono tutti da vendere Devono andare via tutti questi giocatori qui Non hanno più Ma prima è l'allenatore Che deve andare via Poi Fatti un po' di soldi Li vendi Tanto questi non vincono più niente all'Inter Questi non vinceranno più con l'Inter Vedrai Sì ma che ti dira sulla testa Sulla testa Non fai neanche così con la mano Ecco perché non aveva mai vinto Oltre che vincere a Coppa Italia Non aveva mai vinto un cazzo Poi un'altra cosa Tu Un attaccante alto Lo devi sempre tenere in aria Non che metti Non che metti Correa veramente Metti Correa che non tocca palla Cioè tu devi recuperare una partita Non puoi fare il cross Perché non abbiamo un attaccante in aria Eh Adesso ogni tiro facciamo un gol Su funzione Niente Tu ti rendi conto Che Ha dato 5 minuti Preciso E 2 minuti No ma 2 minuti E la palla è stata ferma Quando sono scattati 5 minuti 2 minuti Quando c'era quello per terra Mia che ha fischiato subito Che ha fatto finire Sto partitaccio